Alleluia. Shalom Chiesa. Adesso i bambini sono già andati, i bambini grandi fanno silenzio da ascoltare me. Amen. Gloria a Dio. Oggi il tema di questa parola si chiama la mia caverna. Opa, è sparita la mia caverna. Comunque ognuno ha la sua caverna, o no? Cosa? Ah, l'incontro, non avevo visto. Egli non è qui perché è risolto, alleluia. 24 aprile, guardate, vede lì, l'incontro per i giovani, ok? Avete sentito, giovani? E la prossima settimana, l'ultimo giorno del mese, che è la vigilia di primo maggio, abbiamo anche il culto per gli uomini, amen? Comunque il prossimo sabato già mandiamo in pubblicità anche quello. Ci prepariamo noi uomini per stare insieme anche da festeggiare questo momento prezioso. Gloria a Dio. Entriamo in questo tema lì in prima di Samuele, nel capitolo 22 di Samuele. Prima Samuele, primo capitolo, il primo libro, il capitolo 22, il primo versetto dice così. Davide partì di là e si rifugiò nella spelonca di Adulam. Quando i suoi fratelli, tutta la famiglia del suo padre lo seppero, scesero là per unirsi a lui. Tutti quelli che erano in difficoltà, che avevano debiti o che erano scontenti si radunarono presso di lui e gli divenne il loro capo. Così ebbe con sé circa 400 uomini. Amen. Questo tema, la caverna di Adulam, apparve un momento molto decisivo nella vita di Davide. E quando lui scappa o si nasconde dai re Saul. E noi vediamo che dopo essere unto da Samuele, Davide passa a diventare o essere perseguitato dal suo re a motivo di invidia, paura. È per quello che lui scappa di questo re, perché il re cerca di ucciderlo in questo tempo. In questo scenario di rifiuto, di pericolo, di incertezza, Davide si rifugia in una caverna, certe Bibbie dicono caverna e altre spelonca. Si rifugia in questa caverna localizzata vicino alle montagne di Giuda. È un luogo isolato e che diventa un luogo di transizione tra le promesse e il compimento del proposito nella vita di Davide. E tante volte anche noi passiamo questo momento di transizione. Tra le promesse, le cose che tante volte sembra che noi non stiamo vedendo, ma quando noi passiamo per questa transizione, sono cose nella nostra vita che noi non siamo abituati a vivere. E Davide insegna su tutto questo perché il contesto da caverna è così profondo e significativo per la nostra vita, perché Davide un po' prima era onorato a sconfiggere Goliate, a servire il palazzo. Dopo tutto questo che lui ha passato, lui si trova nascosto. O vedi, vulnerabile e apparentemente lontano dal compimento della promessa per cui lui era stato chiamato per diventare re. E tante volte nella nostra vita noi viviamo un momento di gloria, belli, ci siamo dei momenti che noi di forma spirituale ti siamo contenti, felici, ti siamo di una forma, ma sembra altro tempo che la nostra vita è là. E noi diciamo così, ma perché? Se ho una promessa nella mia vita e ora sto vivendo questa caverna così profonda che sembra che non ha fine per la nostra vita. Davide stava vivendo questa situazione così difficile e come questa caverna rappresenta per la sua vita un tempo di prova o di provazione dove Dio sta lavorando nel suo interiore, portando lui prima di portare a una posizione pubblica, il Signore lo tratta nascosto. E tante volte la nostra vita è così.
Prima che qualcosa diventi pubblico nella nostra vita, il Signore deve lavorare nel nostro interiore. Perché ognuno di noi abbiamo la nostra propria caverna. Perché nessuno ha lo stesso problema. E ognuno di noi tante volte facciamo fatica di affrontare certe cose nella nostra vita. E è in questo ambiente nascosto che il carattere di Davide è moldato, è forgiato, è lapidato, e è lì che lui impara ad essere dipendente da Dio. È da lì che noi vediamo che la sua fede è fortificata in mezzo a tutte le avversità che lui sta passando. Si vede che lui, quando lo cerca in quello lì, altro aspetto così importante, è il tipo di persona che si sono avvicinate a lui. Perché la Bibbia dice no verso 2 che tutti quelli che erano in difficoltà, che avevano debiti, erano scontenti, si radunarono presso di lui ed egli divenne il loro capo. Già non bastava la situazione di Davide, già non bastava il problema per cui lui stava passando, ci ha trovato anche 400 persone completamente distrutta. Gente, un gruppo improbabile, rifiutato di una società, e diventa quel popolo che nessuno dava valore, un grande esercito di valenti. Guarda ciò che il Signore fa nella nostra vita. Da dove nessuno vede niente, Dio vede. Dove tu non vedi, Dio vede. Dove tu non credi, Dio crede. Dove tu impedisci la crescita, Dio vuole fare con che tu cresca. Então non c'è nulla per la vita che Dio non ti vede di maniera diversa. Perché se Dio non ti vedesse così come Lui ti vede, Gesù non era in quella croce per noi. Se Dio non credesse a te e non credesse a me, che investimento era quello che Lui ha fatto per noi? Che senso ha? Quando noi facciamo un investimento in aree della nostra vita, quando tu fai un investimento nella tua vita, tu non fai per perdere. Scusa, che senso ha? Investire in borsa? Investire in qualcosa nella tua vita sapendo che tu vai in perdita? Tu non lo farai mai. Ma Dio continua a credere. E tutto ciò che Lui ha fatto per noi è credendo che noi possiamo diventare persone migliori. Perché allora vuol dire che la caverna, ascoltate bene, questo vuol dire che la caverna non è soltanto un nascondiglio, ma è un luogo di trasformazione collettiva. Così è la Chiesa di Cristo. Noi siamo qui oggi perché abbiamo bisogno di trasformazione. E tanto di noi siamo venuti in chiesa non credendo in noi stessi. Quante volte já siamo arrivati in chiesa completamente in disânimo, tristi, abbattuti, con tanti problemi, e Dio cambia la nostra vita. E è lì che Dio ha innalzato il leader, formato nella turma di Davide, quella gente, guerrieri valenti, persone che non erano niente, sono diventati i migliori guerrieri per il suo esercito. E noi vediamo lì Davide pure fuggendo. Lui inizia lavorando in una lideranza. E tante volte noi come leader non ci vediamo come leader. Perché preferiamo tante volte essere nascosto. Ma è lì che Davide rivela che la chiamata di Dio non dipende di una circostanza esterna. Voglio uscire un po' dalla storia di Davide. Noi conosciamo la storia di Neemia, sì o no? La Bibbia dice che Neemia ha saputo che la sua città, il suo Israele, Gerusalemme, era completamente distrutto. Lui stava servindo un re, lontano dal suo popolo. In quel momento divenne completamente triste quell'uomo, abbattuto. Un uomo che non aveva più allegria dentro di sé a motivo che il suo popolo non stava bene. Ma in mezzo alla sua tristezza, perché lui stava vivendo, indipendente del suo problema, lui doveva portare il suo re allegria. Stava servindo il vino. Ascoltate bene.
Non è perché io non sto bene che io devo fermare di servire. Sai qual è il nostro problema? Io non sto bene, allora non sirvo a nessuno. Neemia insegna che indipendente della circostanza, nella sua tristezza, lui serve com allegria. Perché o scopo di lui era fare il suo re allegro. E noi? Cosa facciamo quando noi stiamo bene? Não, hoje não estou bem, não vado em chiesa. Não, hoje não estou bem, não vado nella célula. Não, hoje não estou bem, não vado de discipulado. Não, hoje não estou bem, não aiuto aquela persona. Se dependesse do nostro animo tante volte, quante cose abbiamo lasciato di fare? Perché sono i momenti nella nostra vita che non è facile. Ma indipendente della circostanza noi dobbiamo servire. Sono persone che hanno bisogno di Gesù. E indipendente della mia tristezza, io devo fare te felice. O voi pensate che tante volte noi siamo venuti in chiesa perché desideravamo tanto? Avevamo voglia di stare a casa anche noi, di non avere animo di venire in chiesa, di non rispondere a nessuno. E in momenti difficili che noi stiamo passando, quelli ti chiamano e tu dici: no, fratello, andrà tutto bene, vedrai, Dio cambierà la tua storia, tu sarai l'uomo più felice del mondo. E io piangendo a casa. Ma cosa devo dire? E Neemia si è presentato triste, ma è portato al re a sua allegria. E noi dobbiamo essere lo stesso. Indipendente della circostanza, noi impariamo che questo deve essere così. Oltre tutto questo che noi stiamo parlando, la caverna di Adullam appunta per un principio spirituale molto importante. Perché Dio tanta volta ti conduce a un luogo di isolamento per preparare ognuno di noi. È questo isolamento che tanta volta fa di noi persona migliore. È questo isolamento che tanta volta fa di noi una persona più forte. Il silenzio della caverna sta contrastando con il rumore di una battaglia futura. Dio lo stava preparando per questo. E Dio tratta il cuore prima di consegnare la vittoria. Perché dare una vittoria con un cuore duro non fa senso. Consegnare qualcosa nella tua vita così non va bene. È per quello che Dio lo stava preparando di forma migliore. Per quello che tu leggi sono tanti salmi. Una parte di Davide che lui l'ha scritto nel momento in cui lui era nella caverna. Sono preziosi i suoi salmi. E uno dei più belli che mi piace è il Salmo 142. Aprite la vostra Bibbia, non volevo leggere ma voglio ora. Salmi 142. Sono soltanto 6 versetti, se non mi sbaglio, 7. E dice così: il canto di Davide quando era nella spelonca. Preghiera: io grido con la mia voce al Signore, con la mia voce supplico il Signore, sfogo il mio pianto davanti a Lui, espongo davanti a Lui la mia tribolazione. Quando lo spirito mio è abbattuto in me, tu conosci il mio sentiero. Sulla via per la quale io cammino, essi hanno teso un laccio per me. Guarda alla mia destra e vedi, non c'è nessuno che mi riconosca. Ogni rifugio mi è venuto a mancare, nessuno si prende cura dell'anima mia. E io grido a te, oh Signore, io dico, tu sei il mio rifugio, la mia parte nella terra dei viventi. Sì, attento al mio grido, perché sono ridotto agli estremi. Liberami dai miei persecutori, perché sono più forti di me. Libera l'anima mia dalla prigione, perché io celebro il tuo nome e i giusti trionferanno con me, perché mi avrai colmato di bene. Immagina in quel momento Davide clamando ai Signore in tutte le sue battaglie.
la sua spiritualità in quel momento, il grido che lui dava. Perciò noi dobbiamo capire una cosa: la caverna di Adulam, in suo contesto, non è un luogo di sconfitta, ma sì un luogo di preparazione. Allora, sono i momenti nella nostra vita che la caverna ti prepara. E non è una caverna che magari lui le ha trovato, è una caverna che Dio gli ha permesso che potesse entrare. E è lì che noi dobbiamo intendere quando noi siamo in questa caverna. Un uomo secondo il cuore di Dio, forgiato, dove tutte le persone che erano rifiutate sono state trasformate in valenti, dove il proposito divino inizia a diventare una forma in mezzo a un'avversità. Con tutto che noi prendiamo oggi, che non è buono, di cosa cattiva, pensa, prega e dice: Signore, cosa tu stai forgiando in questo momento nella mia vita? Questa deve essere la nostra mente, questo deve essere il nostro pensiero, questo deve essere il nostro comportamento davanti al Signore, non guardando soltanto le difficoltà, stare a mormorare, a lamentare, a pregare cosa contraria, invece di dire: Signore, tu mi stai formando. Stavo ridendo con la Neti, il suo marito di Mantova. Comunque giovedì è stato nell'inaugurazione della chiesa a Mantova, fantastica ragazzi, c'è stata una benedizione. C'era una ragazza che era in disanimo là e mi ha fatto ridere oggi lì. E quella ragazza in disanimo, così la Neti è là, lei ha parlato con la Neti: sa cosa fai quando ti arriva a casa? Quel tuo disanimo, accendi il fornello e metti la mano sul fornello e senti. Quando tu senti che sta bruciando, immagina come sarà l'inferno nella tua vita. E lei, lo fai. Se vuoi continuare così, gli ha detto questo. Cosa è successo con la ragazza ieri lavorando? Si è bruciato il braccio. Ha sentito un pochettino, davvero, letteralmente. Sono aree nella nostra vita che Dio ti prova. La caverna per noi non è una casa. Sono situazioni che il Signore ti coloca in luogo fisicamente per sentire o quanto Dio sta parlando. Non è stato solo un incidente, è stato un avviso. E io credo in questo. Dio provoca situazioni nella nostra vita per intendere che solo Lui può cambiare la nostra storia. Allora, in tempo di nascondiglio, non è che Dio ti sta abbandonando, ma Lui ti sta preparando ad un processo in cui Lui possa, la promessa che Lui ha fatto possa essere compiuta nella tua vita di forma giusta. Dio non ti ha mai abbandonato. Dio non mi ha mai abbandonato. E noi dobbiamo intendere tutto questo, ragazzi. Il luogo in cui Lui era, in quella caverna, era sicuro per Lui? Sì, era sicura. Ma non era un luogo definitivo. Allora, sono i luoghi della nostra vita che non è lì che dobbiamo stare. Perché se no la benedizione sulla vita di Davide non poteva essere compiuta. Sono dei luoghi transitori nella nostra vita. Fanno parte della nostra vita, ma non deve diventare la residenza. E parecchie volte noi stiamo facendo della caverna una residenza. Non un luogo transitorio, una transizione, un cambiamento. E Dio attira la nostra attenzione per questo. E sono aree nella nostra vita che noi dobbiamo imparare ciò che Dio è buono, o quanto Lui è grande, o quanto Lui è prezioso. Dio è meraviglioso. Sono aree nella nostra vita che noi dobbiamo intendere la sua grandezza. E noi ci facciamo le domande: Signore, perché questo? Perché noi andiamo in preghiera come Davide, come lui lo fa? Davide dice di forma preziosa, la sua preghiera, il suo clamore è un clamore diverso, magari che il nostro non sia mai arrivato, perché lui sa ciò che sta dicendo. E tanti di noi siamo fermi per niente. C'è una grazia a tuo riguardo.
Dio ti sta cambiando, ti sta chiamando per vivere una promessa nuova sulla tua vita. Io vorrei che tu entenda una cosa molto preziosa oggi e vorrei farti vedere una cosa. Lucas, vieni qua per favore, Lucas. Tieni solo per me questo. Questa è una... Lascia aprire questa prima. Voi sapete cos'è questo, no? Ho tolto l'adesivo per non fare pubblicità. Ecco. Ma la maggioranza sa cos'è questo. Ma diciamo che questo sei tu, la tua vita. E qua dentro è tutto ciò che ti porta con te. E sono i momenti nella nostra vita che qualcuno ti tradisce. E tu ti senti triste, abbattuto. Aí ti arriva uno e ti parla cosa difficile. C'è un altro che ti dà una bugia. C'è qualcuno che dice ti odio. Qualcos'altro, qualche altra idea? Qualche altra parola triste che voi sapete magari? Che tanti di noi tanta volta siamo trasformati con cose difficili, le persone vengono e ti cacciano e ti fanno delle cose che non deve essere fatte. Cosa? Non serve a nulla. Qualcos'altro? Sei un perdente, sei un sconfitto, sei una persona distrutta. E tante volte noi siamo trattati così, di questa maniera. Ma quando devo? Di là. Perché? Di che cosa lui ha paura? Perché? Perché? Cosa? Ah, è? Qual è la tua reazione? Cosa ha dentro di te quando ti aprono? Num momento difficile della tua vita. Cosa esce dentro da te? Calma. Cosa esce dentro di te quando tu não está bene? A Bíblia diz lá em Mateus, no capítulo 12, verso 34. Quello che esce dalla tua bocca e tuo cuore è pieno. E a parola del Signore dice non è quello che esce non è quello che entra nella nostra bocca. Questo dà in Matteo capitolo 15, verso 11 dice, non è o che entra, ma è o che esce. E questi sono i momenti nella nostra vita, no momento in cui tu non sei ben trattato, qual è la risposta che tu dà. Ma sono momenti importanti nella nostra vita, che qualcuno ha una Bibbia aí, per favore? Apri Galata capitolo 5, verso 22. Ma sono aree nella nostra vita che quando noi riceviamo Gesù come Signore della nostra vita, a Bíblia lá em Gálatas no capítulo 5 dice que tu recebe o fruto do Espírito. Pace, paciência, bontà, mansuetudine, qualcos'altro c'è lì che non mi ricordo, fedeltà, auto, e tu vai, gioia. Quando tu ricevi lo Spirito Santo, o Signore inizia a cambiare ciò che ha dentro di te. E arriva un momento nella tua vita che magari qualcuno ti tratta male, ti dicono la stessa cosa, tu non servi per niente, tu non hai valore, la tua vita è una sconfitta, la tua storia è questo problema e tante altre cose. Ma no momento che tu apri, avendo o Spirito, cosa esce da te? Domínio próprio. Próprio. Não explode. Que há domínio próprio faz a differenza. Chi ha dominio proprio sa cosa dire nel momento più difficile della sua vita. Davide aveva dominio proprio. Grazie Lucas. Davide aveva, perché per 2 opportunità lui ha avuto la opportunità di uccidere il suo re. Per 2 volte lui aveva opportunità e è venuto davanti ai re e gli ha detto perché non ha fatto. Perché?
perché dentro di lui aveva o Spirito. E era per questo che lui è chiamato Davide, aveva un cuore secondo il cuore di Dio. La mia domanda oggi per noi è, indipendente da caverna che tu stai vivendo, qual è la tua reazione nella caverna? O tu stai vivendo per essere forgiato e diventare la persona perché Dio ti sta trattando, o tu continua dentro di una caverna ancora con quell'odio, ancora con quella situazione. Ti buttano di qua, ti buttano di là, ma nel momento che ti toccano in te, la tua reazione è una esplosione. E Dio non ti ha chiamato per essere esplosivo. Dio ti ha chiamato per avere dominio proprio. Dominio sulla tua propria vita. Dominio sulla tua storia. Domina tutto ciò che sta cercando di dominare te. Distruggi quello che sta cercando di distruggere la tua vita. Tu hai una chiamata. Tu hai una unzione. Tu appartieni a Gesù Cristo. Non è stato un caso la morte sulla croce, perché lui crede che tu ancora puoi far parte di un esercito di valenti, che conquista, che non si tira indietro e crede ancora che o Evangelho vale la pena predicare, indipendente dalla circostanza per cui noi stiamo vivendo. Non è ora di desistere, ma sì di credere. Non è ora di piangere, ma sì di portare allegria a quelli che ancora non trovano allegria in sé. E riconoscere Gesù come unico e come vero Salvatore della nostra vita è l'atto più importante che noi dobbiamo avere. Quando noi entriamo in quella acqua, in quella piscina, abbiamo deciso di ricevere lo Spirito Santo. E chi riceve lo Spirito Santo sa che deve cambiare. Tutti noi abbiamo una caverna. Sono caverne che abbiamo provocato noi stessi, ma sono delle caverne che il Signore ti ha messo. Allora quando tu sei lì, non lamentare, semplicemente prega il Signore, loda il Signore, innalza il suo nome, dichiara che Lui è Re, dichiara che Lui è Signore e che vale la pena continuare servindo Lui, indipendente delle nostre circostanze. Tutto ciò che stai sendo forgiato, tutto ciò che tu stai sendo preparato è per un tempo di successo, è per un tempo di vittoria. E o Signore ti está preparando a sua chiesa, está preparando il suo popolo, está preparando una nazione, perché noi crediamo che Italia appartiene a Gesù, che ogni famiglia in Italia appartiene a Gesù, che questa città appartiene a Gesù, che la città per cui tu vivi appartiene a Gesù, e noi dobbiamo dichiarare con la nostra bocca, evangelizzando, servindo, credendo che Gesù Cristo è la via, è la verità e è la vita, e che nessuno può andare al Padre se non per mezzo di Lui. Noi dobbiamo credere. Dobbiamo essere noi oggi